Fuori serie, casinò, una donna diversa ogni sera. Una donna diversa ogni sera. Agente, cacciatore, spia. Da solo ho piegato governi e fermato catastrofi. Mentre città dormivano ignare, ho avuto in mano il destino del mondo. Ho ucciso. Ho strappato la vita ad alcuni per salvarla a molti altri. Sono stato vittima e carnefice. Chi tiene i figli del mondo mi ha affidato un numero e come tale mi considero. Chi sono io? Il mio nome è Bond. James Bond.